Risparmia la farina quando la macchina, che quando lo fonde pare, non ti serve lo sparagnare. Stiamo in un musulino che ti dico la poesia poi, che oggi ho fatto la guerra davvero, del 23. Naggiano il tempo che sta a chiove a Lecce. Se c'è a chiove. Il dialetto rappresenta la nostra identità, la nostra storia e per questo va tutelato. Ed ormai certo che internet rappresenta lo strumento ideale per mantenere viva una lingua che potrebbe estinguersi prima o poi. Secondo la rivista National Geographic, ogni 14 giorni muore una lingua. Tra cent'anni potrebbero essere scomparse la metà delle oltre 7.000 lingue parlate oggi nel mondo, con la conseguente perdita di migliaia di culture. E la tecnologia, accusata di uccidere le diversità, forse è l'unico modo per salvarle e dovrebbero essere soprattutto le istituzioni locali a rendersene conto e quindi a muoversi in tal senso. Un esempio ci viene dato addirittura da una tribù di nativi dell'America nord-occidentale. Alcuni membri della comunità hanno infatti deciso di utilizzare la tecnologia per combattere il pericolo o estinzione dell'antica lingua Xunaxa. Stanno caricando su internet registrazioni, giochi interattivi per bambini e altro materiale trascritto da rendere fruibile a chiunque voglia imparare il Xunaxa. Ci sono addirittura corsi di laurea online per gli adulti desiderosi di riscoprirlo. E questa non è l'unica lingua che vede nella tecnologia una via di salvezza dall'estinzione. Esiste un'applicazione per iPhone che insegna la pronuncia delle parole in tuvan, lingua di una popolazione nomade che vive tra Mongolia e Siberia. Un materiale, quello caricato sulla rete, accessibile a chiunque, in qualunque posto si trovi. Sarebbe importante proteggere così il nostro dialetto. 3, 4, 2, 1, 2, 3, 3, 2, 4, 4, 9... C'è il calma l'ep? Av lo beledetto ragazzù che a 9 ha un spol brisa riveri. Quattro dì da te, quattro lo, più d'altro ha un spol brisa. E tu ce l'hai il gatto a casa? No, io, io. Mi c'è da Dio, attenta il gatto e fai un occhio al gatto. Gatto mio c'ha fame. Il fiori del giardino che accoglione. Il fiori del giardino che accoglione. Un fagino a San Gesetto, c'è da tante fiori. Il diavolo ti incarizza quando l'anima te ole. Beh, Damià, quando ti vici mi emoziona.